Con 31 voti favorevoli, 13 contrari e un astenuto, il Consiglio regionale ha approvato la nuova legge elettorale del Veneto. Le modifiche introdotte sono innanzitutto di carattere tecnico-giuridico. Le consultazioni elettorali dovranno svolgersi in un unico giorno, la domenica, anziché in 2 giornate. La parte più rilevante della proposta di modifica riguarda la previsione che alla coalizione regionale collegata al candidato eletto alla carica di presidente della giunta regionale spetta un premio di maggioranza del 60% al raggiungimento della soglia del 40%. Un ulteriore adeguamento riguarda l'introduzione della cosiddetta doppia preferenza di genere, di cui una riservata a un candidato di sesso diverso, pena l'annullamento delle preferenze successive alla prima. È una legge che si adegua a quello che accade già nelle altre regioni, dove chi vince con la legge del sindaco è il 60% del consiglio. Il sindaco ce l'ha in consiglio comunale, è giusto che i presidenti della regione ce l'abbiano in consiglio regionale. Fra le modifiche introdotte la revisione della disciplina delle incompatibilità, con la rimozione dell'incompatibilità della carica di consigliere comunale con quella di consigliere regionale, mentre viene prevista a partire dalla prossima legislatura l'incompatibilità tra la carica di assessore regionale e quella di consigliere regionale e tra quella di assessore regionale esterno e quella di consigliere regionale. Ma sulla partita dei mandati il Consiglio ho scelto in piena autonomia, voi sapete come la penso io sul blocco dei mandati. Mi spiace che qualcuno vada a dire in giro che il Presidente governerà a vita, visto e considerato che non è vero, perché il Presidente ha il blocco di 2 mandati a valere del 2015, così accade anche per gli assessori. Viene introdotto tra l'altro un correttivo alla disciplina in materia di presentazione di liste per evitare condizioni di strumentale proliferazione di gruppi consigliari. Taglio anche del 50% al tetto di spesa per la campagna elettorale. Critiche pesanti dal Movimento 5 Stelle, ora alleato del governo nazionale, secondo cui la nuova legge elettorale regionale è un win for life che la Lega ha creato a sua immagine e somiglianza per potersi garantire poltrone, stipendi e potere senza limiti.